Non dimenticate dentro le vostre case l'inverno scaldato dall'amore della famiglia. Non dimenticatevi di chi, per i venti sfavorevoli del fato, ha dovuto sacrificare tempo e amore passato per donare un sorriso in giorni di festa. Non dimenticatevi mai delle piccole fortune della vita, grandi come figli, diamanti così rari da superare il significato stesso di valore. Non dimenticatevi di chi ogni giorno lotta contro un male oscuro, chi è amato come voi, chi ha avuto una vita normale ed ora ha perso tutto. Non guardatelo con disprezzo, altro non è che debolezza, umanità racchiusa dentro tutti quanti. Non voltate lo sguardo di fronte a quegli occhi spenti, cercate di ascoltare quei pensieri lenti, soffocati da pillole di buonsenso. Abbiate pazienza per quelle lacrime inutili, scese per futili motivi, sono lo sfogo di un male universale. Non dimenticatevi di chi è così triste seppur ricoperto d'oro, perché nell'avidità sta la perdita. Non invidiatelo, compatitelo, altro non ha nella vita se non quei soldi e un lavoro. Lato presente in ognuno di noi, la paura scaturita dall'ego. Abbracciate i figli, anche per tutte quelle persone, come se ogni abbraccio fosse il loro. Abbandonate voci vecchie del passato che hanno creato solo dolore e morte. Abbandonate vecchie anime, avide e corrotte. Ascoltate i bambini, udite le voci provenienti dal futuro e imparate ogni giorno a vivere. Seguite il loro sentiero.